ognuno fa per sé e tutti insieme l'amore dagli uomini coraggio. Salerno è ricca di uomini d'ardire che cercano le femmine da giugno a maggio. Danza, danza! Ognuno fa per sé e tutti insieme l'amore dagli uomini coraggio. Salerno è ricca di uomini d'ardire, il nostro messaggio si fa per dire, le donne oneste sono si sparite. Alla salute! Chi vuole le parole? Sono belle! Petti di nastri, profumi d'Oriente! Solo e non son femmina, ma uomo, uomo di fatica. Sia uomo? È uomo? Ma chi vuole le mie robe? Sono robe belle, petti di nastri, profumi d'Oriente. Cosa dici? Oh, metti in dubbio la mia mascolinità. Ma tu non sai che la mia signora si lamenta per lo troppo ardito. E si accontenta di poco la sventurata. Se tu fossi l'ultimo uomo della terra, manco te la darei, piuttosto al fiume andrei. Se l'ultima femmina tu fossi, te lo giuro che troncherei l'albero della passione mia, o come fece Muzia, con lo fuoco brucierei lo tronco della vita. Oh, si chiama il tronco un piccolo fuscello, ma che dico, un'imbroglietta senza pertinenza. Ma va a messer Rovino, o ste pacato, che altro non puoi far, o balluscaro. Chi vale le mie robe? Più velenosa e intrigante, più pettegola e pericolosa. Oh, inventa matrimoni e poi li sfascia. Per favorire questo o quell'amante crescono le corna fino al mare, ma poi li porta fatti con la giunte sua e mette in piazza i fatti della gente. Quella che conta è quella che non vale niente. Si sono nascoste quest'oggi, non si vede in giro una gonnella che mandi al naso un certo profumo di prugna secca. Dai, ma sì, serio, almeno per una volta. Lo senti, Antonio? Si confonde con i profumi dell'osteria. Voi dovete sapere che quando gira per Salerno brutto muso come Giovanni, tutte maritate, nubili e vedue si nascondono. Se l'acqua fosse fresca, berrai tutta l'acqua della fontana. C'è già chi beve alla fontana mia, e l'acqua è pura, chiara, e giammai potrebbe sporcarsi. Ma è l'acqua vostra quella di cui ho maggior desio. Sono tante le fontane della nostra città, Salerno ne offre tante. Andate a bere altrove. Ah, non tutte le ciambelle riescono col buco. Quando la donna dice no perché ha detto sì a qualche altro. Dopo gli anni venti il fascino scende. La bella signora lo ha snobbato. Oh, insomma basta, smettetela. Sentitemi piuttosto. La donna è quello strano animale che dice di no quando è sì e sì quando è no. Siccome la nostra bella signora ha pronunciato un no fermo e deciso,
Allora? Allora? Allora è suo, è un sì, certo e chiaro. Ma è facile dilantarsi. A parole, si varcano, si solcano i mari più incerti. Se si è tanto sicuri di riuscire un'impresa, non si ha paura di scommettere un bel pranzo per tutti e li bagioni per una settimana? Per quanto è vero che mi chiamo Antonio Anfuori, mi impegno in un gran festino, con donne compiacenti e fiume divino! A questo sì, che si chiama... Sianissimo figlio di donna mai sposata, non c'è pace per gli onesti lavoratori, o vengono le gabelle o i rompiballo. Signori, volete ordinare qualcosa oppure pure voi ce l'avete con noi? Vorrei un po' di quel vino che te cantava il menestrello. Sì, vorremmo anche noi il vino buono. Oh, ma queste sono cose dell'altro mondo. Lo so, buon uomo, non perdiamoci in chiacchiere e portateci il vino buono che avete custodito nella botte che sapete. Il vino buono, per Dio, oste della malora. Di che vino fantasticate? Tutto il mio vino è buono e di prima qualità! Renuccio! Renuccio! So io quale botte aprirei! Come disse la goccia alla pietra, dammi tempo! Che rispondo! Ed io di tempo ne ho tanto! Chi ha tempo non aspetti tempo! L'azione premia gli uomini audaci! Essere audaci non significa non ponderare bene le cose e non agire con prudenza! Il signore è seguito! Che maniere! Quando il vino è buono, son pafora pure al boccale! Veloccio! Veloccio! Comandi, signor trombone! Signor trombone! Asciuga il tavolo e porta il signore di chi asciugarsi! A costui le corna, frutono prima ancora di averle! Ma tu guarda come mi ha appinazzato! Ma volete pulazza prima uno! Oh, tavolo, faccio il marò! Hai da te un po' di pazienza, che le ciucce, femmine e crapa, bene, la stessa capa! Andiamo, voglio uno zambo tavolo padrona! Allora, se ma scarsa figlia in trocchia, ma panzone, quando avete, se fornisce con sulà! Chi vuole le robe? Sono robe belle! Metti i nastri, profumi d'oriente, per le femmine buone e quelle belle! Chi vuole le robe? Sono robe belle! Metti i nastri, profumi d'oriente, per le femmine buone e quelle belle! Scusate! Avrei bisogno di parlarvi di faccenda molto riservata che potrebbe recare a entrambi un gran vantaggio. I vostri desideri sono ordini a cui mi assoggetto con molta condiscendenza. Parlate dunque che vi ascolto. Mi interesserebbe il vostro aiuto per conquistare l'amore di una giovane fanciulla che mi sta molto a cuore. O voi vi beffate di me? Come può un giovine nobile per vostro aver bisogno di una donna modesta qual io sono? Il fatto è che mi sono infiammato di una giovane e bella fanciulla che va sottratta alla gelosia del marito ed indirizzata all'amore. Allora vi siete rivolto alla persona giusta. Io fo ricami d'amore e merletti d'intrighi. Chi è la femmina fortunata? È la moglie dell'oste. La signora Adriana, un'ottima scelta! Abbassate la voce! Volete mandare tutto in malora! E non temete, la cosa è fattibile. Basta un po' di fantasia, un buon lavoro d'accordo e il gioco è fatto! Un brindisi! Sì! Un brindisi a chi vende dolci illusioni e con profumi prepara le donne all'amore! Sì. E un brindisi col cuore anche all'oste che ci fornisce la materia prima! Amici miei, brindate! E viva la vita! Bicchiere! Viva le donne e viva l'amore! Evviva! Viva il vino dell'oste! Evviva! Evviva la panza dell'oste! Evviva! Evviva la moglie dell'oste! Evviva! Non osare nominare l'innominabile, non mi permettete nella della vita di l'orto in campo! Adunire un po' a suo figlio e buona mamma! Una buona madre a numerare e la sua
stupaglioso, a perde stampa. Noi non intendiamo nominare, ma l'intendimento è per altro. Infatti si può conoscere e approfondire questa conoscenza attraverso un percorso intenso, ricco di soddisfazioni interiori profonde, cercando di ottenere quel tesoro di ricchezze nascoste che tutti noi ben immaginiamo. Bravo! Se vogliamo condurre in porto quel nostro progetto, non conviene indispettirlo, ciò danneggerebbe i nostri progetti. Attento, potrebbe tradirci. Non temete, Freduccio è dei nostri, e non per niente è nato nel paese... E pur la cenella! Allora se schifa la fatica, e se corre appresso, e bunnella! Uè! Uè! Ponderata bene, e se il piego non mangia la foglia non riusciremo a spuntarla. Voi siete la persona adatta, perché con la scusa di vendere qualche almanacco o una qualche chincaglieria potrete avvertire, avvicinare, preparare, voi mi capite? Zitto, eccolo che arriva! Ha più dato qualcosa, l'animale! Allora era buono il mio vino, eh? Rimaniamo con questa intesa. Quale intesa? Il vostro vino è buono! Ti dico, ma è l'intesa? Complimenti, oste! Il vino era di quello buono! Allora niente ancora in bocca! E allora, oste della valora! Tu mi vuoi ubriacare! Lucio! Lucio! Ho capito! Corro! Mi appresto! Vado, padrone! Oh, il signore non ha che da chiedere, non si faccia scrupolo! Avete soltanto da chiedere! Renuccio! Renuccio! Non mettetegli fretta, che noi qui siamo a nostro agio! Vabbè, allora il signore è troppo buono, annotiamo, annotiamo! Ah, ha già avuto incignata a Migiana Nova, padrone! E mo' spussato Promondori, che c'è passato! Ma che dici, che chiedi, che non ti capisco! Padrone, spussata la panza, che c'è passato! Bravo, bravo, Renuccio! Cosa faccio in lettere? Renuccio! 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 Vuoi o non vuoi, devi brindare con noi! Forza, padrone! Ma se è quello che vogliono loro signori! Allora tu, Renuccio, farai il brindisi! Quando giove gli esce solo, pure i vecchi fanno amore. Fanno amore in dotiana, tutte vecchie ruffiane. Tanto vino della sorte, tutte ridda a capo morte. A salute e stupanzona, che ha sposato anche la Vienza e Guaglione. Bravo, bravo, Renuccio. Un altro brindisi napoletano. Rire. Rire scola pasta. Che mamma da vuota cicera e pasta. Eppure sto primo se fornuto, a salute sto Pietro cornuto! Salute! Ora prendiamo alla buona riuscita del nostro piano. Tutto dipende da voi, sono nelle vostre mani. Prendiamo, come se tutto fosse già fatto, padrone mio. Salute! Salute a Pietro! Brindi pure tu, a così venimmo giù fino! Salute al Piegolo! Salute a te! L'inganno poi è tanto più granito se a far le spese suo marito. Madonna che sia d'arte la sua tela, con cenni e intrighi ci sa fare. Antonio coglierà la bella vela e l'os avrà le corna. Siete troppo buona, donna mia, mi date una bellezza che non so. Quanto all'amore, poi, è maritale, fatto di piccole liti e tanta gelosia, un po' d'abitudine e tanta malinconia. Sa voi, signora mia, rendere più bella la vostra vita. Ci vorrebbe una buona fata e una bacchetta magica. Ci vorrebbe un poco d'arte, sopra quella che magistralmente già va fornita la natura. Una bella conciatura, un profumo
profumo d'oriente. Un amore intraprendente, la vita diventa sorprendente. Ah, voi mi date le cuffie. Io? Sì, vi burlate di me e non sta bene. Oh. Mi possono accecare con questi spilli se dico mai bugie. Io non merito tutti questi vostri complimenti, né tante attenzioni. No, vi giuro che sono divota. Non mi fate parlare, che non è ancora il momento. Ma per tutta il Salerno corre voce, Dio mi testimone, che siete la più bella donna della città. E a certi contrasti con certe genti donne invidiose, un giovine bello, nobile e pieno di baldanza si è fatto avanti via difesa come la prima delle Madonne Salernitane. Voi mi meravigliate, io non son cotanto, io non sapevo, non pensavo. Ma forse mi ciallate, eh? Non lo fate, vi prego, non lo fate! Vi giuro sulla vita mia che il nobile autori, oddio, l'ho detto, vabbè, perché fatto è fatto, che il nobile Antonio ha detto a tutti il fatto loro, con alcune donne che dicevano sconcezze, maldicenze, cretinerie, insomma roba di poco conto. Ma cosa? Ditemi di grazia, anche se poco mi interessa. Ecco, brava, meglio non parlarne, tanto non ne vale la pena. Oramai potete dirmelo. Parlate su e non fatemi pregare. Dicevano che eravate bella solo da lontano e che a vedervi da vicino nessun giovane veniva preso dal disio di voi. Per tal motivo... Per tal motivo? Per tal motivo che eravate sposata col Toffone. Come? E in altre parole, era accontentato di quello per non rimanere zitella. Ma che brutto pettegoli! Dio, che cattiveria! Io che non vedo mai nessuno e di nessuno parlo! Brutta pettegole sfacciate! Su, adesso calmatevi, che il nobile Antonio ha detto tutto il fatto loro, lodando il vostro riservo, la vostra grazia, il vostro sorriso, il vostro portamento e il vostro aspetto fisico. La bocca vermiglia. Oh, che sfacciato! Cosa ne sa e quando mai? Non vi preoccupate, vi conosce bene. Sono mesi che vi osserva, vi guarda, vi scruta e immagina. Ma che vergogna! No, che vergogna! Nessuna vergogna, perché un uomo innamorato lavora di fantasia, sospira e agogna. Ma è terribile! Che cosa? L'amore? Ma se Antonio mi ama più di sé medesimo ed è talmente invaghito di voi che si consuma come una candela accesa. Ah, vero figliata? Poveretto! Ora io quantunque ti dica di conservarti l'onore, che è l'unica ricchezza che abbiamo noi altre donne, ti chiedo di aver considerazione per questo povero giovane che è nobile, educato, gentile, focoso, ma onesto. Oh, ah, dimenticavo, mi ha dato quest'anello per voi, con le pegne del suo amore e con la segreta speranza di essere in qualche modo ricambiato. No, non posso, non devo, è troppo, no, è decisamente troppo. Prova, non ti vede nessuno. E poi che male c'è? È bellissimo. Non potrebbe passare inosservato. Tofone mi ucciderebbe. Non posso proprio, è peccato. Cuore che non vede, sarebbe meglio che perderlo. Chi non accetta non merita. Ma non so, mio marito, come potrei fare? Prendilo. Vai. Ho deciso, lo tengo. Dite a quel giovine che per amore delle sue virtù sono contenta di accettarlo come spasimante, ecco. Ma questo solo gli basti. Sarà un nostro dolce segreto che aiuterà lui a vivere e me a sognare. Sì, dite così. A Tofone dirò che un regalo di una mia povera zia di Amalfi, sorella di mia madre, è morta proprio in questi giorni. Magico potere di un anello. Che dite? Nulla. Dicevo che tornerò sodano se non gli porto una buona nuova, ti prego. E che gli dirò che deve accettare per il suo libero amore. No, questo no. E astienti da dirgli una cosa al cosa. Gli basti l'intenzione e null'altro. Nessuno adesso non ha
piatti. E se non gli do una buona nuova, lui si darà la morte. E per questo ti chiedo di essere comprensiva e di farti vedere in Sant'Agostino, così che lui, forbendosi il naso, possa dire: io a te, mi raccomando. E tu, togliendo i capelli dal viso, possa rispondere: ed io a te. Ditegli dunque che venga presto, perché per via di mio marito non posso stare a lungo in chiesa, capito? Non mi sembra che venga qualcuno. Scappo, vi saluto, grazie. Questa è la ballata della vecchia intrigante, e con grande maestria compie d'amor magie. La povera Adriana è presa nella rete, l'amore è crescevuto e l'oste si ritroverà con uno. Paura, sì, ma non dura. Se Antonio sarà più duro, altrimenti... Adriana, Antonio non è tofone. Allegrati di ciò e preparati alla tensione. Smettetela! E non gridate di ciò che in gran segreto vi ho confidato. Sei sempre il solito paio.